La mia città è un'altra cosa. La mia città è una cosa che si fa. Bello! Non è grifato il mondo. Stiamo a piedi. No, abbiamo un carburatore lento. Siamo a mettere tutte le cose per sistemarlo. No, non è grifo. Pezzi di fango. Video? No. No. Ma oggi forse nessuno vale. No. No, non è grifo. No, non è grifo. No, non è grifo. No, non è grifo. buone, buone, ma taglia di chissà poi non va verso l'altra buone, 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 buone! buone, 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 buone! buone, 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 buone! passaggio lento passaggio passaggio so La regina è molto vero. La regina è molto vero. La regina è molto vero. Si scolta. Raggiunto i condizioni altimali di carburazione. Quasi qua si fa in risonanza. La regina è bollosa qua. Mi fare così tra il cordellino. Senti che serve suonare. Ehi, andai, andai. Verso i nanti. Ehi, vittatilla, capisci? Verso i nanti. Si senti perfetto. Unipuntare mai a nanti. Un'altra avevamo un'aria acrobatico. Quando erano le comprate? 1.60. 1.60. Un motone a 15 centimetri pubblici. Scendo, non è accelerato. Gli alibi. Papà! Non mi pare di essere accelerato. Gli alibi. Gli alibi. Gli alibi. Vai, vai, vai. Portalo qua. Guardi, vi dico che la terra. Viene il motore? Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. E cammini in automatico. Quando tu cammini con gli tagli testi, tagli peri. Io quasi lo userei. A meno che montate una cosa è forza maggiore. Sì, sì. Ciao. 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 Ciao.